il Capodanno materano, la notte più lunga dell'anno, quella tra il 1° e il 2 luglio. Mentre le strade della città si sono riempite di giovani che hanno ballato fino a tarda notte, in cattedrale il silenzio ha abbracciato i fedeli riuniti in preghiera, in uno dei gesti profondi della sua tradizione, quella dell'animazione liturgica in omaggio alla Santa Patrona nel giorno della Vigilia. Non è stata solo una veglia, è stata una dichiarazione d'amore e la voce della città che si fa carezza, che si fa canto e si fa preghiera. La lunga notte è stata animata da diversi gruppi diocesani, tra i quali la pastorale familiare, i focolarini e il rinnovamento dello spirito. Lì, nella cattedrale, la Madonna della Bruna attende il suo giorno in un patto d'amore che si rinnova ogni anno.